Io non so, una più, una più La partita è inima, cazzi vari, volendo Però, volendo anche no Allora, non è finito, ci vuole il blocchetto qua, eh No, aspetta Mauro, perché tanto guarda, devo fare Questo è per lui, che vedo Io so io le porozco Allora, non so io le porozco Buona Allora, non so io le porozco Allora, non so io le porozco Sarebbe buono, allora, io usciamo da questo coso qua Sarebbe buono tenere, tenere un jack Jack Jack, jack Con la pipetta In modo che vai a inserirlo Senza rompere tanto i bulloni Che è del lungo Scusami un secondo Pronto? Pronto? Lasci solamente col jack E poi c'è quel jack Dio, mi vieni Ciao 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 Un jack Un po' più di peso Quello jack piccolino è da un metro Quindi va bene per la città E tu sei Cioè tu L'amplificatore dietro Ma l'amplificatore ancora di più Perché la gran cassa amplifica ancora di più E lo vatta Ed è un pelo di alti un po' più alti Però Ma l'amplificatore dietro Ma l'amplificatore dietro Ma l'amplificatore dietro Ma l'amplificatore dietro Mi dispiace Lui suona da solo Lui suona da solo Basta che cammini Lui suona da solo Tu concentrati sulla città E al massimo su Esatto Ok, quando faccio lo stop Come funziona? Vai Vai No, gran po' a destra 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 Si mette le spalle Si mette le spalle Si incastra